Hey! Nothing you can say! Because he's gonna train what you've done to me! Now it's time to shine! I'm gonna take one man! Sarò molto slitte ma va... Sarà la pranzo... Dopo ho rimesso molto slitte ma va all'inizio... No, per favore... Permesso, permesso, devo andare a fare la botola. Perfetto. Ed era quello con... No, non era lui. C'era quello con un 40 di pinga e ridelo tutta la vita. Ma il cazzo è l'altra botola? Il drone nemico ha trovato il contenitore di più rischio. Rimangono 10 secondi. 5 secondi. Il nemico ha individuato il contenitore di più rischio. Se mi spare sei un coglione. Cambio caricatore! Eh... Uno sta entrando di violenza nel garage. Ha distrutto proprio il portone. Tutti gli altri mi sa che... No, due sono nel... Gratissima! chili a DHT che mi ha detto... Letta Jagotarti! La nostra leggerna! Angeloцane. Quindi la nostra leggerna! La nostra leggerda! E l'arge nessuno che ha detto in dont d'icona! A canioèno! Si è la forza Espala! Sì ma c'è un altro io qua Mi interrogo Ecco mi scappa fuori Bastardo che è ritornato l'altro intanto vero? Sì perfetto E vengo anch'io Si sa mai Il diavolo è tanto fino Spavento adesso tutti qui siamo Chiudetela la porta Ha fatto dalla botta Dei rumori sì sono qua C'erano anche il bandit Dov'è il toucher? Il toucher vieni Poi c'è un altro mute lì ma che toccoioni Poi c'è un altro mute Poi c'è un altro mute Poi c'è un altro mute Ah dentro la stanza principale non c'è nessuno C'è Jager qui Ok entro entro Scale No chi è che mi ha ammazzato da dietro? Stai fermo che stavo andando io Oh mi ha ammazzato uno con la clamor Dove l'hai messa? Mi lo stai mettendo Il drone nemico ha individuato il contenitore di biorizio No cazzo non ho tenuto l'ora proprio per la botola Ok c'è la lui Proprio così di violenza? Tommy Ma dal suono mi sembra Che siano verso la cucina C'è suono qui sotto? Sono già nel corridoio Io c'ho una botola qua ma ho paura di usarla Cazzo sono in troppe Abbiamo fregato E' il problema che adesso Tommy la smetti di seguirmi però Bravo Eccolo ce l'ho qua No no ma ce l'ho qua E' che non lo miravo malissimo Lo miravo Ho avuto una mira del cazzo Per fortuna non se n'era accorto Che gli ero arrivato da dietro Quella botola Neanche sapevo che esistesse Ma mi ha salvato la vita Mi hanno curato i tre volte Due volte Così Tommy una volta No non Tommy Traveso Oddio non hanno nessuno stavolta Se tu rimani lì allora io lo tengo qua fuori No neanche questa qua è fuori Poi c'è qualcuno sopra mi sa Piazza qui la claymore No sopra non c'è ancora nessuno Bella Bella Tommy Occhio qui E' qui Dritto Nesso l'altro muro Poi dentro non c'è nessun altro No non l'ha visto Tommy Salvate soldato Tommy Madonna Madonna si è salvato da solo Lo stai veramente rogando Ma E' qui E' qui Mi spiace Sei rimasto fuori un po' Per troppo amico Grazie per aver seguito il video Se vi è piaciuto vi ricordo di lasciare un mi piace e di condividere Inoltre se non siete ancora iscritti vi ricordo di iscrivervi qui sotto E noi ci vediamo alla prossima Ciao